8 candidati sindaco a Scafati con un quadro politico estremamente frammentato che vede il centro-sinistra in campo con tre aspiranti primi cittadini e nessuno dei due espressioni delle primarie pur svolte qualche mese fa e il centro-destra dilaniato dalla diaspora interna con Fratelli d'Italia. L'uscente Pasquale Aliberti tenterà la riconferma con 8 liste a supporto PDL UDC e 6 civiche. Aliberto sindaco, alleanza popolare, grande Scafati, azzurri, noi per Scafati, Scafati cresce. Di aria centro-destra anche Cristoforo Salvati, già vice sindaco di Aliberti, che può contare sul sostegno dei Fratelli d'Italia e delle civiche Salvati sindaco, moderati per Scafati, Scafati Civitas. Sul fronte opposto il PD alla fine ha scelto di schierarsi con Vittorio D'Alessandro, in cui su porto scendono anche due civiche, PNB e Scafati Libera. L'ex sindaco, Nicola Pesce, scende in campo con una coalizione denominata Alternativa Civica, composta da quattro compagini, SEL, Scafati Arancione, adesso Scafati, il Rinnovamento Democratico. Altro candidato sindaco, Michele Raviotta, con due civiche a supporto, Cotucit e Realtà Italia. Protagonista della campagna elettorale scafatese è anche il Movimento 5 Stelle, che punta su Eugenio Panella. Il settimo aspirante primo cittadino è Carlo Marchesano, espressione di due civiche, fare Italia e pensionati d'Europa. Città Viva sostiene invece la sfida di Marco Esposito.